Nadia, hai visto? Sono riuscita a mettere Jack dentro alla gabbia. No, non c'ha niente, non gli escono più le bave. Evidentemente ieri lo stress nel primo momento che avevo messo i suoi amici dentro alla gabbia lo ha stressato, non voleva. È vero, amore? Mo' rimane nella gabbia, lo facciamo stare, vedi come sta tranquillo? Doveva avere l'input. To their ears, to their tongue, we're going to look at the 25 different ways that your kitty may communicate their love and affection. But before we dive in, why not subscribe and join our feline loving community for more advice on how to care for your kitty. Sign 1. Have you ever caught your kitty staring at you from across the room and wondered